Acciù. Un'altra. Vai. Ok, ridimmi il nome e cognome. Rebecca Epifani. Gira di nuovo. Come ti chiami? Rebecca Epifani. Vuoi fare lo starnuto? Sì. Vado? Sì, sì. Fai un altro? Come ti chiami? Nicolò Federico. Ok. Fammi un po' l'imitazione di uno starnuto. Un altro? Un altro ancora? Ok. Ciao, sono Caterina Gabbanella, vengo da Bolzano. Una B sola? Gabbanella? Una B, 2 L. Ok, bene. Vuoi fare uno starnuto? Come ti pare? Aspetta, eh? Già adesso lo vuoi? Sì, aspetta. Vai. Fanne pure un altro. Un altro ancora? Ok. Come ti chiami? Federico Pecorelli. Aspetta, eh. Vuoi starnutire? Sì, sì. Vai. Ciao. Fanne un altro. Fanne un altro. Ok. Come ti chiami? Giorgia Fiori. Vuoi fare lo starnuto? Fanne un altro. Un altro ancora. Ok, sorridi. Fanne un altro. Arriccia il naso come... Ma te scappa, vediamo un po'. Aspetta, eh. Vai. Ok. Come ti chiami? Rachele. Fatanè. Sì. Vuoi interpretare uno starnuto? Aspetta, rifallo che ne ero pronto io. Vai. Fanne un altro. Un altro ancora. Ok. Come ti chiami? Alessandra Scarci. Vuoi fare uno starnuto? Acciù. Fanne un altro. Acciù. Un altro. Acciù. Un sorriso. Vai. Antonella Minacore. Ok, vedi? Apri. Vai. Di nuovo. Ok. Guarda un po', starnutisci un po'. Aspetta, rifalla. Gabriele Fiore. Ok. Fammi un po' lo starnuto. Fanne un altro. Un altro ancora. Ok. Nicole Migni. Ok. Vuoi fare... Aspetta, eh. Vuoi fare lo starnuto? Sì. Vai. Fanne pure un altro. Un altro ancora. Ok. Brava. Grazie. Un sorriso. Come ti chiami? Alessandro Perilli. Vuoi fare l'imitazione Dello starnuto. dello starnuto? Buono. Era vero? Cioè, devo ridere, sembrava. Devo ridere anche? Sì, sì.
Un altro ancora. 2 accoppiati. Ok. Ridi? Come ti chiami? Costanza Matteucci. Mi fai qualche starnuto? Ok. Ok, un altro. Brava, un altro ancora. Ok. Come ti chiami? Raffaele Alfano. Vai. Bravissimo, fanne fa un altro. Un sorriso. Un attimo. Ok. Come ti chiami? Alessandro Dell'Aguzzo. Vuoi fare l'ipotesi di uno starnuto? Di uno starnuto? Sì. Bravissimo, fanne un altro. Bravo. Come ti chiami? Magrini Sofia. Se vuoi, Fai. Fanne pure un altro. Vediamo un po'. E dopo che l'hai fatto ridi pure, vediamo un po'. Vediamo, fallo un po'. Brava. Ti chiami? Allora, Alessandro Foschetti. Starnuta. Bravo. Fanne un altro. Un altro ancora. Ok, fanne un altro. Ok. Come ti chiami? Alessandro Aconito. Ok, bene. Hai fatto la scuola vicina, vai? Sì. Ci ho provato. Bene. Aspetta, fammi un po' l'imitazione di uno starnuto. Di uno starnuto. Sì. Aspetta, ma allontano. Rifarla un po'. Aspetta, aspetta, aspetta. Come ti chiami? Raffaele Righi. Ok, hai fatto la scuola vicina, vai? Ci ho provato. E mi fai uno starnuto? Se vuoi, Aspetta. Fanne un altro. Un altro ancora. Come ti chiami? Serena. Il nome? Cognome? Badolato. Badolato. Brava. Cintura nera e karate, Primo Dan. Fai lo starnuto. Ok, lo faccio. Aspetta, Fanne un altro. Ok. Fanne un altro. Vai. Ok, vai. Ok. Ok. Bravissimo. Brava. Come ti chiami? Mi chiamo Carla, compagnone. Vai. Starnuta? Di nuovo? E non ridi? Come ti chiami? Mi chiamo Catalina Violetta D'Abbigia. Bene, aspetta che mi allargo. Aspetta, Fai un po' uno starnuto. Fanne un altro. Brava. E poi fai un sorriso dopo. Aspetta, aspetta. Vai. Brava, brava. Okay. Come ti chiami? Rita Funes. Ok. Aspetta, Vuoi fare l'imitazione dello starnuto? Sì. Vediamo. Fanne un altro. Brava, aspetta, brava. Si finisce col sorriso, vediamo un po'. Fanne un altro più da vicino, vai. Brava. Brava. Ok. Ok. Come ti chiami? Tommaso Bogani. Bocani? Bogani. Bogani. Vai. Bravo. Ok, fanne un altro e lo completi con un sorriso. Bravo. Fanne un altro. Bravo. Ok, tieni sto sorriso. Come ti chiami? Alessia Pusca. Fanne un altro.
Un altro ancora. Aspetta, lo faccio. Ok, vai. Ok, un sorriso. Brava. Come ti chiami? Francesca Bracone. Aspetta, Fa un po' lo starnuto. Fanne un altro. Arriccia il naso. Fanne un altro. Brava. Come ti chiami? Michelangelo. Gira il viso un po' più di là. Ok. Pensi come pensare? Sì. Ok. Ok, aspetta, Aspetta. Mi fai l'imitazione dello starnuto? Ok. Fanne un altro. Un altro ancora. Va bene, va bene. Come ti chiami? Alessio. Bravo, un altro. Ok. Aspetta, starnutisci? E ciu.